Quel posto che ti sorride, il tuo grande mondo da scoprire, il posto in cui sei sempre felice di tornare, un posto immenso, grande quanto riesci ad immaginarlo, un posto che si trasforma in qualunque altro posto, ogni volta che vuoi, un posto per giocare, per imparare, un posto da esplorare, con qualunque mezzo, un posto fantastico, ma che in fondo è semplicemente una casa, una casa che cresce insieme a te. Grazie.